Prichiamata per gli abregoli 50 rana donne Alla prichiamata 50 rana donne Per la drentottesima batteria Alla partita in corsia 1 Marco Bolleo, nuoto Bergine Alla corsia 2 Alessandro Fiorosano Wayne Camila Fabia Alla corsia 3 Stefano Serato Alca Alla corsia 4 Michele Bolleo Filippo Dinoani Alla corsia 5 Emanuele Lontato Emanuele Lontano Emanuele Lontano Emanuele Lontano Emanuele Lontano